cari telespettatori, eccoci qua. Abbiamo inquadrato prima il nostro ospite, quindi a questo punto ve lo presento subito. Giuseppe Di Girolamo, segreteria SPI-CGIL del Veneto. Come sempre, ben arrivato. Buongiorno, grazie a tutti e a tutte. Come ogni venerdì noi facciamo il punto della situazione delle pensioni, ma di tanti aspetti con i pensionati dello SPI-CGIL, e ci si rivolge principalmente alle persone anziane, ma non esclusivamente, perché tanti non è che siano anziani, magari sono anche pieni di energia, hanno un'età ancora in auge, però pensionati lo diventeranno o auspicano di poterlo diventare, quindi dare un'occhiata alla propria situazione previdenziale male non fa. Detto questo, si parla di riforma di nuovo delle pensioni, insomma un eterno problema, non se ne viene a capo, perché poi sembra che per mantenere la situazione attuale non ci siano i soldi, e questa è la cosa peggiore. Sì, diciamo che oggi è ripreso un po' il confronto con il governo e quindi è giusto anche fare un po' il punto della situazione, perché poi i giornali, i mass media parlano di tante cose, spesso anche in modo impreciso, e quindi si crea un po' di confusione. Perché si è parlato anche di quota 101 a un certo punto, cioè non più quota 100? Sì, quota ci sono 100. varie ricette. Però niente è definitivo, no, perché poi... No, assolutamente. Credo che, insomma, va detto una cosa intanto, cioè noi siamo appieno nel regime della Fornero-Monti, quindi la legge Fornero-Monti è quella con cui noi attualmente tutti i lavoratori e le lavoratrici vanno in pensione. Diamo i due principi cardine per andare in pensione adesso, che così... Ecco, noi abbiamo deciso di fare un po' il punto della situazione, in modo che le persone possano anche un po' rendersi conto della situazione, facendo una premessa. Ma perché i pensionati sono così attenti alle riforme di quelli che dovranno andare in pensione, no? Perché uno può dire, ma voi siete pensionati, cosa vi importa delle pensioni? È evidente che non è così per noi, perché noi siamo molto interessati a tutto ciò che succede nel mondo della previdenza. Perché? Intanto perché c'è un aspetto del sistema, cioè noi abbiamo un sistema a ripartizione. Quindi chi lavora paga, come dire, con i propri contributi paga le pensioni di chi è in pensione, e quindi un sistema sano permette, come dire, di mantenere tutto il sistema pensionistico sano. Ecco perché c'è un primo interesse da parte dei pensionati, ma ce n'è uno più generale, che è quello del rapporto intergenerazionale. È chiaro che a noi interessa che i nostri ragazzi, i nostri giovani, i nipoti, ma anche i cinquantenni, insomma, soprattutto loro in questo momento, abbiano un futuro pensionistico. Ecco, quindi queste sono un po' le questioni. Anche perché se non regge il sistema, come dire, si mette in discussione tutta quella che è la previdenza pubblica. Noi abbiamo interesse, noi vogliamo che il sistema pensionistico resti un sistema pubblico, tutta la previdenza, come dire, resti nel sistema pubblico, quindi universale e pubblico. Quindi c'è bisogno di equità e solidarietà, e questo è possibile solo con, appunto, una previdenza pubblica. Quindi queste sono questa è un po' la premessa fondamentale, un po' la premessa delle questioni, insomma. Se però a un certo punto vengono a mancare finanziamenti, se non ci sono persone, tante persone vanno via a lavorare, eccetera, quindi non si versano sufficienti contributi, il sistema degli attuali pensionati viene messo in discussione. Certo, forse questo non è stato compreso appieno da tutti. Esatto, il sistema rischia di andare in crisi. C'è da dire che oggi non è così. Ecco, intanto sfatiamo questa questione. Oggi il sistema previdenziale, se noi lo scorporiamo da quello assistenziale e quindi parliamo del fondo lavoratori e previdenza dipendenti, quello è inattivo. Sembra strano, ma questi non sono dati, no, sono dati oggettivi che sono nel bilancio dell'INPS. Attivo, quindi, attivo. Esatto, quindi i lavoratori dipendenti che versano i contributi e pagano le pensioni dei lavoratori dipendenti attivi e dei pensionati sono sistema in equilibrio. Cos'è che manda in disequilibrio? Quello che manda in disequilibrio è che ormai l'INPS è stato caricato di molte cose.
parliamo di assistenza prevalentemente, ma anche questa questione dei bonus e mille altre cose. Quindi il sistema oggi, come dire, regge ancora, perché se noi pensiamo all'attuale sistema, se noi vediamo il bilancio 2018 dell'INPS 2018, che sono gli ultimi dati che abbiamo ancora come dire, disponibili, quelli che sono stati analizzati, il sistema regge ancora, cioè la differenza tra entrate e uscite è ancora minima nel complessivo. Okay, poi facciamo qualche ragionamento un po' più complesso, più allora, approfondito. Vediamo la prima slide, chiedo gentilmente della regia, che fa il punto sui requisiti pensionistici, pensioni 2020, e quindi questo è un aspetto rilevante. Esatto. Cosa vediamo innanzitutto? Allora, intanto, come ho detto in premessa, noi siamo nel sistema Monti-Fornero, cioè quindi la legge che è stata approvata nel 2011, quindi quella è ormai a pieno regime. Quindi ci sono due meccanismi per andare in pensione, c'è quella di vecchiaia e la pensione anticipata. Quindi la pensione di vecchiaia, dove si può andare in pensione con l'età di 67 anni e con 20 anni di contributi, mentre quella anticipata permette agli uomini di andare in pensione con 42 anni e 10 mesi e le donne un anno prima. Ecco, queste sono, diciamo, il meccanismo con cui si va in pensione attualmente. Ecco, perché l'ultima, quando parliamo di vecchiaia, quindi Viola, quella sì, uomini e donne 71 anni e 5 anni di contributi, che cos'è questo? Allora, c'è questo meccanismo con chi è attualmente nel contributivo, quindi sa che ci sono 3 sistemi per andare in pensione, perché poi non è una materia abbastanza complessa: contributivo, semicontributivo e quello misto, e poi c'è quello retributivo, semi-retributivo, e poi c'è quello tutto contributivo. Tra l'altro quest'anno si chiude il retributivo, sono quelle persone che prima del 95 avevano 18 anni di contributi, per cui oggi con il 2020 sono 25 anni più i 38 più i 18 che avevano già maturato i contributi, sono i 43 anni, sono fuori dal sistema e quindi vanno in pensione. Quindi da gennaio 2021 avremo solo persone col sistema misto o col sistema totalmente contributivo, che sono appunto quelle persone di cui lei mi accennava. Interrompo un attimo. Carissimi, non voglio più sentire parlare di Fornero. So che tanti hanno l'orticaria, noi la vediamo spessissimo perché nei nazionali la invitano sempre, ma fa l'orticaria. Andiamo avanti e portiamo con quota 100. Non capisco perché cambiare quando tutti i nuovi pensionati sono contenti. Ok, parliamo allora. Un'ultima questione, diciamo che questo è il sistema della Fornero, quindi piaccia o non piaccia, però la legge è quella lì, insomma, no? Ci sono altre opzioni, che è la seconda, se noi guardiamo la seconda slide. La seconda slide, ok. Sono, come dire, delle altre opzioni che derogano al sistema appunto della vecchiaia e di quella anticipata, e che sono quota 100, opzione donna, oppure poi c'è l'Ape Social che vedremo in un secondo momento. Però io sapevo che con quota 100... Quota 100 non ha modificato la Fornero, è stata solo una finestra triennale che è partita nel 2019 e si conclude il 31 dicembre del 2021. Quindi questa è la situazione, cioè, come dire, è una cosa nata fin dall'inizio, che si sapeva che si sarebbe chiusa nel 2021. Quindi è una finestra che si è aperta momentaneamente, un po' come anche l'opzione donna. Qual è la differenza? Quindi l'opzione donna, carpe diem, dopo non finisce? Ogni anno deve essere rinnovata. Ecco, okay. Allora, questi sono i sistemi, come dire, che derogano parzialmente a quel sistema che dicevo prima, cioè la vecchiaia e l'anticipata. Però bisogna dirlo, perché altrimenti si ingenera confusione. Vecchiaia
E non anticipata, prendi la pensione completa? No, la vecchiaia ci vai con l'età. Con l'età però? Con l'età. Okay. Diciamo, devi avere un minimo di contributi, che sono appunto i 20 anni, e in più se sei nel contributivo devi anche raggiungere almeno una soglia minima di pensione. Cioè io ho 67 anni, ho 20 anni di contributi, ma la mia pensione è inferiore a 687 euro mensili, cioè attualmente, io non posso andare comunque in pensione. Devo aspettare gli anni, perché appunto c'è anche questo vincolo dato, questa ulteriore rigidità che mi viene data dalla legge Fornero. Però con la quota 100 prendi di meno o no? No, io prendo per gli anli che ho lavorato. Per gli anni lavorati, non ho una penalità, a differenza dell'opzione donna. Anche qui non si capisce perché. Qual è il problema di quota 100? Quota 100 non è stata molto utilizzata, attenzione. Quota 100 è stata utilizzata poco, cioè nel triennio praticamente è stata utilizzata solo per i 2/3 diciamo, del bacino potenziale che avrebbe potuto andare in pensione. Perché? Non si sa il perché evidentemente le persone non erano interessate. Perché? Perché riguarda, quota 100 riguarda soprattutto lavoratori che sono impiegati, hanno un lavoro stabile, intanto, generalmente sono maschi, e hanno un lavoro abbastanza buono, ben retribuito. Ecco perché non hanno molta convenienza andare in pensione a quell'età lì. Ce ne sono, sì, per carità, ce ne sono stati che hanno scelto di andarci. Però, ad esempio, se una persona ha avuto durante la vita lavorativa dei vuoti contributivi, oppure perché una donna ha avuto dei figli, quindi si è fermata dal lavoro, poi ha ripreso, queste quote 100 non ci sono mai, non ci arrivano, e quindi non hanno potuto utilizzarla. Ecco il perché, come dire, una delle spiegazioni è dato che in quota 100 generalmente sono maschi con un lavoro ben retribuito e che hanno una vita lavorativa continua, perché appunto io quando è che posso andare in pensione con quota 100? Se ho 62 anni di età ed ho 38 anni di contributi, cioè vuol dire, per avere a 62 anni 38 anni di contributi, vuol dire che ho avuto una vita lavorativa molto lineare, per fortuna, voglio dire. Sì. Noi speriamo che tutti abbiano questo tipo di situazione, però sappiamo che non è così, perché ad esempio le donne sono molto penalizzate dalla quota 100, cosa che poi potremo vedere successivamente. Ecco quindi indirettamente anche la risposta alla domanda che veniva prima. Non tutti, sì, in astratto, che bello che bello. Poi che bello che bello, poi andiamo a vedere, sono poche le persone che possono tirare, tanto è vero che quota 100 non corrisponde neanche alla realtà, perché ad esempio io posso avere 39 anni di contributi, ma 61 anni di età, comunque ho quota 100, ma non posso andare in pensione. Per cui paradossalmente c'è quello che ha lavorato un anno meno di me, ma un anno di età più di me, va in pensione. Io ho lavorato un anno in più, ma un anno in meno, pur avendo quota 100, non posso andare in pensione. Sono i famosi 62 anni di età. Esatto. E quindi questi sono i due punti fondamentali. E poi tra l'altro, vabbè, fino al 31/12/2021, poi basta. Quello era già stabilito, cioè tutti sapevano, ne abbiamo anche discusso in questa trasmissione, che si poteva andare ad aprile del 2019, incominciava e si andava fino al 31/12/2021. Tanto è vero che questo ci aprirà un problema, eccola qui la scheda, eccola qua la slide quota 100, eccola qui la scheda, appunto, se vediamo... Soltanto i numeri, appunto, le pensioni liquidate a livello queste sono le domande. 65. Come vedete, in totale le pensioni liquidate nel 2019, stiamo parlando a livello nazionale, sono 150.768. A livello Veneto sono 7.177, quindi sono un bacino veramente molto limitato. E questo non per chissà quale motivo, ma perché quota 100, al di là di questa come dire, trovata che colpisce l'immaginario, non ha un grande bacino, per i motivi che dicevo prima, e cioè che chi ha avuto una vita lavorativa a intermittenza, un po' precaria o per scelta, un
perché ha curato la famiglia, perché ha avuto problemi per il tipo di lavoro, eccetera, eccetera, non rientra in quel requisito. Certo, è chiaro. Questa è un po' la situazione. Quindi allora, non c'è una penalità delle pensioni. Certo. No, assolutamente. Comunque da riflettere su questo dato che comunque è interessante. Rifletteteci, pubblicità, pochi secondi, ritorniamo insieme perché ci sono tante altre cose che dobbiamo vedere.